Vi volevo ringraziare perché mi avete fatto venire di nuovo voglia di giocare a questo gioco Infatti in live ci stiamo divertendo tantissimo Vi lascio le clip Due trick da sapere assolutamente su Fortnite con il Rocket Il primo è per entrare nei box Ci posizioniamo a 30 metri e quando carichiamo andiamo indietro Quello ad arrivare a 34 Così entriamo giusto giusto nel box dell'avversario Mentre il secondo è per le rotazioni Come sappiamo il Rocket ci distrugge intorno E distrugge la cappella su di noi in modo da farla diventare gialla In questo modo quando il Rocket distrugge tutte le strutture attorno a noi Noi ci infeliremo sotto e avremo una rotazione easy Mi raccomando a me li trovate proprio in questo momento in live Venirmi a trovare e a tifare per me Mio nonno è deceduto e in salotto che faccio e lo luto Io perché devo sentire queste cose Chi è questo? Spama spama Carico Oh Braa Io cane lo sai anche Pensa alla clip dell'anno era Se l'avevi suiciso Ma se ti sentivo il cartello? Mi sta alzando io Io vorrei l'hammer Mamma quanto mi piaceva l'hammer L'hammer era bellissimo L'hammer era troppo bello L'unico assalto veramente che dici cazzo questo è l'assalto vero Ma hai visto cosa mi ha fatto? Però mi ha fatto 100 d'acqua, 142 metri Un volo con il cecchino headshot Ma che sei a dirlo? Ma l'ho visto, l'ho visto il cecchino, eccolo Dai Vincenzo, mi sono mostrato carico di carico Oddio Mi sono arrampicato sul lente io Vincenzo mi sono... Padre mio, io credo in te Ammazza, non lo dico più, porco Dio Hanno sfidato il defesto a vincere una partita per 10 subs a scuono Ti lascia le clip A due passi dal mare Ti fai La mamma di tua zia Prenderai Questa non è Ibiza Ma hanno agraccato uno qui in mezzo però C'è uno là? C'è uno qua? No, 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 no 112 122 in realtà Oh, morto questo coglione L'altro gli ho fatto male, è bianco Qui teneva l'altro Raffi dove? Raffi, morto? Mamma, mi ha fatto pure male sto coglione di me Oh, sta salendo uno con la funiglia Vieni passo, fratello Oddio F, 104 Morto? Ti stai emozionato col 104? Proverò lì in coincidenza Quanto dei bambini Voglio la cash Vai sopra, vai sopra quello Qua sopra La terra in testa Vai la terra in testa, ok C'è l'altro? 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 Morto, morto I face one Cilla, cilla Taggo da te Ti faccio dopo il bid Ok, mi sta Devo uccidere quello in due Questo è solo, questo è solo, sì Fai due contro due Prova? No, non era quello che Non era il solo, no Prova? Ah, vinci, vinci Mamma mia persona Reagì Reagisca quando abbiamo vinto E Twitch l'avversi Insieme a Power e Ray Qua code call mia, eh Fui sincero Code call di pushare Dietro, dietro Ah, no, no, era il fuoco Era il fuoco, scusate Dietro, dietro Ma no, Juliancon me Deve succhiare il c***o Madonna mia, quanto sei fuori Qua, qua, vai Morto, morto, andiamo ora Qua, qua rischio di morire Oh, Dio, no Guarda, guarda Ma, muovi degli scarafaggi Guarda gli scarafaggi Guarda gli scarafaggi che corrono Guarda, guarda Morto, morto, morto Morto, morto, morto 45, quello, zizi A quello Ma che corzono 45, quello Morto, morto Morto, dietro Morto Morto Guarda quanto ero forte Aveva fatto 30 kill win Era un drago, ero Era un drago, ero Ti ho fatto un drago, ero Non ci batteva nessuno A sto c***o di lane Mamma mia, zizi Quanti kill mi rubavo qua Morto, morto, morto Ma che c***o va a limitarlo Morto No, no, faccio qua Lo faccio qua No, no, no No, no E' caduto qua Con uno Che play è qua Lo provo forte Ma perché avevo la mitraglietta bianca Era così tanto forte Stanno risalendo Salite, salite, salite Sotto, rotto, uno No, bravo Morto, uno Mettiranno, non c'è rotto E io rimango sopra Morto Mi rimango sopra io, eh Staccato, morto, morto Morto, morto Questa era Mr Savage No, non è vero Vado qua, scendo qua sotto nel build Non è piccola ma triotta Di sotto Rompete la resta Io rimango sopra, eh Sì, va bene, va bene Morto, morto Fai pure l'ultimo L'ultimo Fittin Sencero, vincere 7500 euro Vincere 7000 euro Ma a gasato, sincero Ero bello Perché non lo rifanno? Dollari Non lo so, mi ricordo Ma qua per un punto, sì Per un punto Dove stiamo? C'è un 34 C'è un 33 Reagisca quando mi sono qualificato Alla PlayStation Cup Ehi, iniziamo proprio bene Ragazzi, chi si ricorda questa Cup Orribile Era un content mostruoso ragazzi Vi giuro E che tra l'altro Oggi proprio Non faccio questa reazione A caso Ma ci sarà la PlayStation Cup Che giocheremo Quindi alle 19 Mi trovate in live Che sto facendo il torneo Sempre in build Sperando che non ci siano le macchine Questa volta Ragazzi, carrammati Macchine Riparavo le macchine Questa PlayStation Ragazzi, voglio Voglio precisare Che è in solo Guardate Uno porta E uno cura E uno E' sempre quello che cura e spara Era illegale Qua mi qualificai Alla finale Poi alla finale Feci cagare Perché c'erano C'erano persone Che ti mamano Giustamente Era ultra gasato Ragazzi Era ultra gasato Epic qua doveva bannare tutti Letteralmente tutti Doveva bannare Eh, qua era brutta Qua era brutta Qua era brutta Per fortuna Io avevo un bel guidatore Avevo veramente Un bel guidatore Oddio Oddio Questo non me la ricordavo E' fatto pazzo Ma è vicino che era Secondo me era divertentissimo Da vedere Quello mi ha abbandonato Quello mi ha abbandonato Ragazzi Quello è proprio Un figlio di una cagna Guarda là Per quanto non muoio In mezzo a tutti Ragazzi In mezzo a tutti Con un carrammato Davanti stavo Io non so come Mi sono qualificato A sta cap Guarda là qua Destra e sinistra Destra e sinistra Qua c'era un cane dietro Guarda Eh, eh Entro esco Entro esco Bam Ti muovo fuori Ma comunque poi La sense da Da playstation È totalmente diversa Da pc C'è il secondo Raga C'è il secondo Ah no L'ho vinta addirittura No E' troppo ancora Siamo dentro Eravamo dentro Giusto giusto Se non sbaglio Vediamo che siamo qua Eh perché Non mi aggiornò i punti Oh, sono qualificato Questa è la reazione Alla clip Mi raccomando A me trovate proprio in questo momento In live Venimmi a trovare E a tifare per me E' giusto Alla mia prima partita Su Valorant Siamo su Bind Giustamente Jet Con Trevor Mock Non si capiva Il dash più bello del mondo Avevo il mirino bruttissimo Ma quanto erano brutti Le cose sopra a destra Le immaginine Poi non sapevo il rumore del TP Mamma mia raga Sei lo scasso comunque Cioè no Che ora Dio sia forte Ma prima stavo Proprio messo a pecora Vabbè Prima partita Ma secondo me Faccio una volta Due kill Secondo me no Oddio Vediamo questo round Se faccio qualcosa Perché ho fatto veramente Schifo Cioè Io sono visto il video Ho fatto veramente Schifo Oddio Sto prendendo l'orco Mamma mia Comunque Sei la diversa Bind Mamma mia Che merda Prima Centumila volte Meglio ora Guardiamo Sto round Vediamo se claccia E poi Poi giocavo con Zid Oddio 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 Ovviamente Poi L'abbiamo vinta Perché Come squadra Puoi solo vincere Questa è la relazione Alla mia prima partita Vi vuole tanto bene Lasciate un like Lasciate un commento Alla prossima Alla prossima